Ciao a tutti ragazzi, benvenuti sul mio canale. Oggi voglio recensire per voi un altro altoparlante di casa EWA, ovvero l'altoparlante EWA A107S, che è la versione aggiornata dell'altoparlante EWA A107. Io l'ho acquistato direttamente da EWA sul sito di AliExpress per un prezzo di circa 24 euro. Questa è la scatola che vi arriverà a casa, molto semplice in cartone, ma anche bella da vedere. Vi faccio vedere subito cosa troviamo all'interno. C'è il nostro altoparlante EWA 107 avvolto da una struttura in gomma piuma per proteggerlo. Sotto troviamo questa copertura qua, dove di sotto abbiamo un cavo di tipo micro USB per la ricarica e il nostro manuale. Vi faccio vedere velocemente. Anche qui, secondo gli standard di EWA, abbiamo un altoparlante completamente in metallo, veramente solido, con una struttura veramente solida, bello da vedere. Io ho scelto questo colore azzurrino che è veramente bello, proprio ben rifinito, senza sbavature. Sulla parte superiore troviamo la solita grata protezione del nostro driver con il logo di EWA, mentre nella parte inferiore abbiamo il solito radiatore passivo per aumentare la resa dei bassi e le tre nostre superfici di appoggio. Sulla parte anteriore invece troviamo l'ingresso per la ricarica di tipo micro USB, un ingresso per la micro SD per poterlo usare in completa autonomia senza l'utilizzo di telefono o qualsiasi altro dispositivo con cui noi lo utilizziamo, e il nostro tasto multifunzione che ci permette di accenderlo, spegnerlo, mettere in pausa, far ripartire la musica, cambiare le tracce, alzare e abbassare il volume. Come dimensioni abbiamo un diametro di 4,8 cm per un'altezza di circa 5,4 cm e un peso complessivo di circa 200 grammi. Passando alla scheda tecnica, abbiamo una potenza di 5 watt nominali, un altoparlante di tipo full range con radiatore passivo, il rapporto segnale-rumore dichiarato da EWA è di 85 dB, maggiore o uguale a 85 dB, solita risposta in frequenza dichiarata di 100 Hz, 18 kHz, il Bluetooth in questa versione aggiornata è di tipo 5.0, la portata è di circa 10 metri, anche se ho constatato che all'esterno possiamo arrivare tranquillamente anche a 12-13 metri senza particolari problemi. Non ho riscontrato latenza nei video utilizzandolo su YouTube. Questa microcassa di EWA supporta anche il TWS, ovvero True Wireless Stereo, quindi con una seconda unità è possibile ottenere un suono stereo reale senza fili. Io non ho ancora avuto modo di testarlo, però EWA specifica che non è possibile utilizzare il TWS con un PC, mentre la distanza massima da mantenere tra una cassa e l'altra durante questa modalità è di circa 3,5 metri. Lato batteria abbiamo una batteria al litio da 800 mAh che si ricarica a 5V 500 mAh. Il tempo di ricarica per una ricarica completa, quindi dallo 0 al 100%, nei miei test è risultato di 2 ore e 20 minuti. Per quanto riguarda l'autonomia invece, abbiamo un'autonomia al 50% di volume di circa 9 ore, mentre al 100% del volume l'autonomia, secondo i miei test, è risultata di 2 ore e 10 minuti. I test li ho effettuati nella modalità Bluetooth. Su questo altoparlante di EWA non abbiamo alcun tipo di protezione, quindi nessun tipo di certificazione né contro la polvere né contro l'acqua. Abbiamo l'autospegnimento dopo 5 minuti se non si connette ad alcun dispositivo. Quindi se noi andiamo a connetterlo al nostro dispositivo e ce lo dimentichiamo acceso, rimarrà sempre connesso fino a che non andiamo a spegnerlo. Andrà a spegnersi solo se noi ci allontaniamo e si disconnette. Quindi una volta disconnesso dal nostro dispositivo andrà a spegnersi dopo 5 minuti. Anche qua, in caso di problemi, abbiamo la funzione di reset integrata nell'alloggio della scheda micro SD. Quindi se il nostro altoparlante avesse delle anomalie, si bloccasse o qualsiasi altro tipo di problema, dovremo andare con uno spillino, con una pinzetta, con un oggetto metallico, andare a premere negli spazi della micro SD per resettarla, per fare un corto e resettarla. Passando al lato sonoro,
Ho trovato il suono di questa EWA A107S tra i più bilanciati. Abbiamo un volume in uscita direi ottimo, abbastanza alto, che difficilmente distorce al massimo volume. Può capitare qualche crepitio sulle voci in certi brani, però sostanzialmente nella maggior parte dei casi difficilmente distorce. I bassi sono ottimi per le dimensioni, anche a bassi volumi sono abbastanza godibili se l'appoggiamo su un piano, anche se rendono al meglio tra il 70 e l'80%. Inizialmente non mi avevano convinto molto i bassi, e ho visto però che col tempo sono migliorati, quindi dategli un po' di tempo. Devo dire che il radiatore passivo qui è incredibilmente sensibile e ha un notevole range di movimento. Ovviamente, essendo la nostra microcassa, l'EWA 107S, molto piccola e avendo una risposta in frequenza che parte dai 100 Hz, avrà molta più forza nella parte superiore e nei medio-bassi, ma riesce comunque a scendere anche sotto i 100 Hz. Inoltre ho trovato i bassi molto potenti rispetto alle dimensioni, sempre mantenendo il controllo. È una delle casse che mi è piaciuta di più di EWA per i bassi. Alzando il volume il suono diventa pieno con bassi morbidi e risulta abbastanza bilanciato. Ho avvertito un po' più avanti le alte frequenze rispetto al resto. Questa EWA 107S suona abbastanza chiaramente, direi, anche se le nostre alte frequenze sono un po' aspre, soprattutto vicino al livello massimo di uscita. Però appunto rispetto ad altri altoparlanti EWA qui, alzando il volume i bassi sono ancora ben presenti anche al massimo volume e accompagnano adeguatamente le restanti frequenze, anche se vicino al massimo difficilmente distorcono, ma vengono un po' compressi. Sicuramente questa EWA 107S riesce a mantenere più forza nei bassi per via della dimensione allungata, più grande rispetto agli altri microspeaker di EWA, e per il fatto anche che monti un driver leggermente più potente, quindi il suono rimane più bilanciato anche ad alti livelli di uscita. Adesso andremo a confrontarla con due altoparlanti dalle caratteristiche simili, sempre della marca EWA, ovvero l'EWA A113 e l'EWA A115. Prima di passare al confronto sonoro, volevo dirvi cosa ne penso di questi tre micro altoparlanti messi a confronto. Allora, se parliamo dell'A107S messo a confronto con l'A113, vi dirò che il nostro A107S ha bassi morbidi ma meno profondi, il suono è più chiaro sull'A107S, abbiamo più volume in uscita, avendo proprio un suono più aperto, mentre la 113 suona più cupa, veramente più cupo il suono, però i bassi sono più profondi e anche più grandi al massimo volume di uscita. Se invece andiamo a mettere a confronto la nostra A115 contro l'A107S, vi dirò che la nostra A115 ha un suono molto più dinamico, molto più volume sulla 115, essendo comunque lunga al doppio e molto più pesante. Il suono è più aperto e chiaro sull'EWA 115. Qua puoi sentire dettagli nel suono, ma le alte frequenze possono stancare maggiormente, soprattutto ad alti volumi. Il suono è più bilanciato sulla nostra 107S, però devo dirvi che è anche più soffocato e più coperto rispetto alla 115. Il basso della 115 è quello più secco delle tre, spinge bene soprattutto con la musica acustica, anche se il suono è più indirizzato sulle frequenze alte. Mentre la nostra A107S tende ad avere un basso più grasso, seppur anche questa porti avanti comunque le alte frequenze, soprattutto ad alti volumi. Adesso vi lascio il confronto sonoro, buon ascolto.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some wine. Oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. Cause I'm not gonna feeling it, touch me and beating it, see what I see in it, and typical. Messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your fly. Cause I know what you don't, it is me you adore. Does it feel to breathe when you're dead? They've never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken up in how sad. Oh boy, got so hot I forgot what I should have thought of before. Sure ain't easy for you to let off the rules, cause that's so much fun. Are you living the feeling it? Push me on you and it goes through what you're feeling. Messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, please let it go. Oh no, think I did it again. I said a few things that I shouldn't have done. Well, bittersweet